Ciao a tutti, sono Gabriella del Granaio e volevo farvi vedere come realizzare questa maxi pochette a molla. Noi l'abbiamo realizzata con questa linea di tessuti, però adesso ve la sto presentando con la linea Fiesta, che è molto gioiosa e frizzante, diciamo. Diciamo che dentro al kit voi trovate l'imbottitura Bosal, l'imbottitura adesiva e i tessuti per realizzarla sia all'interno